Il barone Lo Turzo, ecco qua, questa è la fine che mi meritavo. Dopo 7 palazzi, ed ecco qua. Cosa vuoi fare? Cosa vuoi fare? Cosa vuoi fare? Amore! Amore! Il caffè! Mio, tesseruccio mio, buci buci. Assapora, lo vedi com'è? Tu sei la mia primavera. Com'è? Che schifo è sto caffè! Ma che marca è? È caffè Bubazza! È con una macchinetta, ne fa 20 tasse. Bubazza! Ma la bubazza è buona! Sicuramente l'hai fatto con l'acqua di pozzo. Ma no, l'ho fatta con l'acqua di Caiazzo. Ma io sentivo una puzza. A proposito, quando è che troviamo casa? Io qui non ci voglio stare più, perché con quella gente non voglio avere a che fare. Con quella gente. Che gente demente! Sì. A proposito, io un giorno di questo dimentico di essere baronessa. A quella lì me la schiaffo sotto e la tirerò tutti i peli dalla testa. Ma Adele, non ti devi sporcare le mani e non dimenticare che tu sei un'italiana. E c'è la giustizia trionferà. Trionferà. No, Totò, fratemi, l'ha già sparato in un barone di bene. L'ha già sparato! Non lo spara a nessuno. Ma ci pensi che tiene una casa? Ma ci pensi che tiene una famiglia? Ma ci pensi che tiene figli? E tu ci pensi che tiene il corno? Lo barone ti ha chiamato cornuto. E chiamando cornuto a te, ha sporcato l'onore della famiglia. Ha già sparato. Ma che stai dicendo? Che stai dicendo? Ti sto sentendo Aladino, lo sa? Oh wappa bidon! Prato, non è buona niente! Dotti chi? Perché chi sta? Tiene solamente palle e scature! Non spara mai! Comunque adesso ti faccio vedere io quello che mi filo di fare! Facetelo pagare! Aspettate! Facetelo pagare! Capito no? Come la rauni? Ma non prendi! Facetelo pagare! Bambulelle Pex! Barone Gugozz! Ascitelo un momento e scapporo! Vabbè! Si tu solo grandi munnetti, ti capito? Ce l'ha con te? No, ce l'ha con noi. Ah, con noi? Adesso la faccio vedere io a quella! Ma dove? Ma lasciami, non mi dimenticare che sei una baronessa! Ma non ti preoccupare! Ah, ma sei stato tanto della gentaglia! Sì. In tribunale! La baronessa è un barone Gugozz! Uè, squattrina! Sei solo una messa qui! Zuccola! E tu non io! Già le corna! Ma che sparò? Marito, sei un pecorello! Tutto ce n'ha Ah, ma ha chiamato Pedro! A me! dove la porta? Ci vediamo a Piazza d'Arte! Non mi va bene, ma lasciami! Io la mando all'ospedale! Chiamerò la polizia! Fai bene! I carabinieri! Mio marito è una persona per bene! Permesso! Tu stai qui! Signor Lo Turzo! Sì, sono io! Il signor Lo Turzo, venga subito giù in nome della legge! Venga subito giù! Subito!
Tu stammi vicino, comincia a scrivere. Dimmi una cosa, nel caso sta gente fosse animata da brutte intenzioni, tu cosa farai? Io scappo. Tu certamente farai carriera, che schifo, che schifo. Dottore! Buongiorno. Dottore! Buongiorno A voi a lei. aspettavamo, dottore! Finalmente, Ma finalmente. guardate un po', guardate un po'. Lei è il signor Loturso. Sono il barone, dottore. Il barone Loturso. Lei ha fatto una denuncia contro il signor Lobrutto Sì, sì. perché secondo lei questo signore butta giù l'immondizia. Sì. Ma lei ha le prove di quello che asserisce? No, no, già stanno giù i sacchetti. Già dicono giù. Dove stanno? Guarda, io non vedo niente in giro. No, Guarda, vedi? ma non vedo immondizia. Non ne vedo da nessuna Non vedi parte. immondizia. Lei non vede Senta, immondizia. Mi dispiace, sì, se lei non ha prove, il signor Lobrutto in galera non va. No, ma aspettate un momento, io ve le darò le prove, al momento giusto queste gente che butteranno sempre immondizia. Dottore! Guarda qua, dottore, guardate, guardate. Che sono le prove. Vergogna! Vergogna! Ma dove siamo qua? Ma dove siamo? Non va in Non galera. Solita! E da moriesta! Basta camunnezza, Napoli pulita! Basta camunnezza, Napoli pulita! Oggi sono nata Napoli pulita e strade e vacariella profumate. Nemmeno c'è una carta mi sa via e manca una mappina abbandonata e poi m'ha gesciatata a finestra c'era pure la signora di rimpetta e stava bascia 3 sacchetti e spazzatura un urinale una creatura 4 sicchiese cadute una pelliccia senza fila una coperta marocchina un piellino un pittore e una scopa e scumatore con una bambola e leggessa non vede come è successo i cammonezza chi stia progressa che civiltà i cammonezza chi sporca Napoli l'hanno arrestato basta cammonezza Napoli pulita, basta camunnezza, Napoli pulita! O suona una volta m'ha pigliato, ma ci sono nato mare e margiolino, pareva una coperta ricamata. Un quadro, una pittura, una poesia e poi m'ha gesciatato sto mare ha già guardato ma dai che destino chi stia mare margiolino e una latrina 100.000 cose a galla scorzionella e portuale e lattini e Coca-Cola scarpa vecchia senza sole un mellone mai mangiata e una busta frittata, manifesta do comune, una cocozza e 2 citrone. I cammonezza, chi stia progressa, che civiltà. I cammonezza, chi sporca Napoli, l'hanno arrestato. Basta cammonezza! Napoli pulita, basta camunnezza, Napoli pulita, basta camunnezza, Napoli pulita. Signore e signori, buonasera. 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 Ho detto buonasera. Buonasera. Che diavolo?
Allora, notizie inutili. Per la prima volta in Italia è stato arrestato un cane, dico un cane, per atto osceno in luogo pubblico. La cagna che ha subito la violenza per la vergogna si è rinchiusa nel monastero delle suore di castità. La famiglia Pesce, sto parlando di voi! La famiglia Pesce denunzia la scomparsa di Pierino Pelleccia, marito della loro figliola Clementina. Il fatto, dopo pochi giorni di naia, a Ponte Mazza, il Pelleccia cade con la testa a terra. Ricoverato, gli viene data la convalescenza, ma il Pierino a casa non è mai arrivato. Non è finita. Per riconoscerlo, il Pierino Pelleccia ha i baffi, capelli color carbone, occhi a palle storte e c'ha anche altri difetti, è pericoloso, soffre di particolare attrazione per gli animali, è superdotato e in più ha un'ernia piuttosto voluminosa. Non ho finito! Se qualcuno l'ha visto può telefonare al 22 22 23, ufficio protezione civile. Buonasera. Ehi! Ma con me cazzo risponde mai? Agita, buonasera! Ma che se ne diamo? Buonasera, signore. Buonasera. Che se ne diamo? Mogliera mia, che vuoi fare? È successo. O troviamo! Non ti preoccupare, o troviamo! Sai caro? Mamma, che lei che è stata? Moglie, ma che devi mangiare? Mi pareva serello di Milano. Povera figlia mia. E mo come fa? Mamma, fa! E come fa? Non mi può trovare, come fa? Cenzi! Mamma mia, che dolore! Ma chi mi stai da bambino? Chi mi scarpe mirate? Chi mi ha parigliato? E chi dopo sa bagliare a te? Mamma, fare da solo il caffè, è venuto male stomaco. Papà, voglio a stridere la macchinetta a mamma. No, la macchinetta di mamma di automatica. Sa string e s'allarga e sa string. Ehi! Quanta spiegazione a sti figli tuoi? A te, mi raccomando, non fa strolico e non fa chiangere a sole. Mi raccomando a mamma. Non ti preoccupare, mamma, tu non facevi scoppiare la macchinetta. Ma cosa che ti ha parlato a lui? Io che ho posto. Vaga prima. Ah, non ti vedi chi è? Ma sto chiedendo a prima. Chiedo scusa. Prego. Sono il brigadiere Botta. E io sono il brigadiere Risposta. Hai fatto porta risposta. Sì, pardon, questa è famiglia Pesce. Pesce, è lei che ha denunziato buongiorno. il marito, sì, Sì. è scomparso, è Lei- lui,
Lei è un pesce. Io sono un pesce. Pesce. Lei è pesce? Allora era una seccia, è pesce. Ma allora qui è tutto pesce. È una frittura. Benissimo, io sono venuto qua, siamo venuti qua in rapporto alla denuncia fatta per la scomparsa del consorte della signora, il signor Pierino Pesce. Ah, brigadier! Pellecchia! Pollecchio! Basta con sto pesce! Pardon, chiedo scusa, ma volevo domandare una cosa. Ma lei ha saputo niente? Io non ho saputo niente, voi avete saputo qualche cosa? Sì. Tu hai saputo qualche cosa? Sì, no. Non hai saputo niente? Voi l'avete visto? E che c'entro io? Voi l'avete visto? chi l'ha visto? Tu l'hai visto? Sì, ma... Papà! Papà! L'hai visto? Mamma! Hai visto tu? E nessuno ha visto niente. Ma scusate, allora se nessuno ha visto niente, per noi il caso è chiuso e ce ne andiamo. No, qua è giusto, brigadier! Come no? Sono casi nostri! Per noi il caso, pardon, chiedo scusa, per noi il caso è chiuso e ce ne andiamo. Allora se uno vuole di giù da porta è già È giusto. No, questo brigadier non è Questa è la giusta polizia, questa non è una polizia italiana. Venite qua. Io poi ho dimenticato di dirvi che non sono soltanto giornalista televisivo. No. Io mi interesso anche di animali smarriti. Allora state in tutto? Ma no! E anche di uomini smarriti. Ah, non mi trovate a pellicchiere! Ma certo che ve lo trovo, io sono anche mago. Anzi, sapete cosa faccio? Vi do il biglietto da visita. Venite a trovarmi e venite presto. Veniamo all'ufficio! Venite! Veniamo subito! Venite subito! Ma io vi aspetto! Venite presto! Che vi aspetto! Io vi aspetto! Permesso, signora! È la casa del mago! Sì, il Mago! Il mago! Quanto è bella, signora! Grazie, ma quanto è buon appetito! Come già sta casa? Signor mago! Sì, venite, io vi aspettavo. Sì, e tra le altre cose la palla è già pronta. Ah, e come fa una partita di pallone? E a te perché mi apporta a fare il palo? Ma stai zitto, quella è la palla magica! Fatevi concentrare. Ecco, io già vedo degli animali. Allora, aspettate, e vedo anche, vedo dei porci. E non vi siete sbagliati? Aspettate, ecco, adesso lo vedo, è Apollina Trocchia. Ah, state mangiando qualche babba senza capocchia! E che non le piacevano assai? Noi andiamo! Di sorella mia, mi hai affidato! Appollona d'occhio, dammela qui! Sì, grazie! Ma cosa fate? Dove andate? Venite qua! Pronto? Redazione, chi l'ha visto? Che si è perso un uomo, mio cognato! Come? Dobbiamo telefonare a chi l'ha perso! Grazie! Mia sorella sta chiagnendo, ha perduto partner, è partito per fare guerra, e poi aiuta che la bandera. Già licenzia l'hanno data, però a casa ne è tornato, il lupiezismo memorato, si è perduto in da città. Avete visto un cretino? Sì! Avete visto un cretino? Sì! Voi dicete che sta qua non è Cristo, non è Chillo, nulla! Non è isso! Io a Chillo, voi lo sapete! Un cretino, come isso, non ha tenna che sta faccia! Avete visto un cretino? Sì! Avete visto un cretino? Sì! Voi dicete che sta qua non è Cristo, non è Chillo, nulla! Pronto, redazione, chi l'ha visto? Io mando a fare una cortesia, chi l'ha visto? Sta da fare i cazzi suoi, Ma papà cammina armato, se io vedete ci ho avvisato,
occhi a pana fucilato, il lupiezze disgraziato. Se l'avessero rapito, per un sbaglio dei banditi, forse già l'hanno capito, Canalino non ci sta. Avete visto un cretino? Sì! Avete visto un cretino? Sì! Voi dicite che sta qua, non è questo, non è quello, non è quello, nulla. Non è isso, non è isso. E a isso, buono saggio, un cretino, come isso, non ha tena che sta faccia. Avete visto un cretino? Sì! Avete visto un cretino? Sì! Voi dicite che sta qua, non è questo, non è quello, non è questo, qua. Abbiamo ricevuto una telefonata, l'hanno visto a volo da Troglio, si mangiava un mamma senza capocchia. Avete visto un cretino? Sì! Avete visto un cretino? Sì! Voi dicite che sta qua, non è questo, non è quello, non è questo, qua. State mostrando Ma scusate, ma che è successo? Lazzo, io sono da roba pace, vuoi a mangiare un ristorante in Vicoletto? E chi è pazzo? Ma che pazzo è pazzo? I pazzi siamo noi, che non andiamo a mangiare al ristorante in Vicoletto. Ma perché si mangia pure? Benissimo! E i prezzi? Sono cose pazze! Venire al Vicoletto, tra l'arrosto e il pesce fresco c'è l'orchestra, una canzone ascolterai. Vieni tanti amici troverai, ti aspettiamo e ti divertirai. Vediamo. Vieni amore, vieni. Questo è il ristorante Il Pino d'Oro, il ristorante dell'amore. Che bello, che bello. Ah, ma non mi fa male, bisogna... Vieni, amore, vieni. Queste sono le nostre seggiole. Che emozione! Guarda che là facciamo sedere a mamma. E là si mette papà. Là si mette mamma. E là si mette sotto. Abbascia tutto, ci mette tutto arazzato. Ma tu sei contento che io ho scelto il ristorante Il Pino d'Oro per le nostre nozze? E come no, contentissima. Questo è il ristorante della fortuna. Ah, e allora sei il ristorante della fortuna. Noi facciamo 19 ristoranti, 63 spuse. E 13 la fortuna. Viva l'amore! Viva il ristorante Il Pino d'Oro!
fosse Rambo 3, o prima che guardasse a te, a essa fai conto con me. Se fosse Rambo però. Con un mitra in mano a me e due palle in mano a te, io facessi chissà che, se fosse Rambo però. Se fosse Rambo e non tenesse l'ernia, ma piccicassa con tutto il mondo sana, 4 cannone e 10 pompe a mano, io la facesse come la parmigiana. Se fosse Rambo e non tenesse galla, io me ne esse a Pero Portogallo. Se fosse Rambo e non tenesse a panna, sparasse fuoco con mia figlia l'anno. Rambo, Rambo, Rambo 3, Rambo, Rambo, Rambo 3. Io se fosse Rambo 3, stesse sempre in cuore a te, sa che guerra vincerei, se fosse Rambo però. Ma Rambacassa per faccione, ma buscasse in coppia di palazzo, sparasse messa la con le razze, se fosse Rambo però. Se fosse Rambo e non tenesse corna, io sapere da Napoli a Livorno. Se fosse Rambo e non tenesse atroce, facesse la guerra pure che gassosa. Se fosse Rambo e non tenesse panza, io fosse prima, stessa sempre annanza. Se fosse Rambo e tenesse coraggio, facesse sfratto con mie 4 maggio. Rambo, Rambo, Rambo 3, Rambo, Rambo, Rambo 3. Arrobbo salmiere e pure un panettiere, arrobbano i chianghiere e viva l'onestà. Poi c'è sto fruttaiolo, purisse e mariola, cucuzzielle e puparola, a pisadore e fa papà. Noi siamo tutti ladri, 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 sto mondo è chi dei ladri, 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 e dignitosamente nessuno può campare, ognuno ha roba nata, o spizia da rubare. Noi siamo tutti ladri, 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 sto mondo è chi dei ladri, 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 ladri.
arrobo cantaniere e pure pasticcere, arrobo giuliere, non c'è sta niente a fare, arrobo deputato, arrobo l'assessore e pure io sono Mariuolo, Sancellà mi ha perdonato. Noi siamo tutti ladri, ladri, sto mondo è chi ne ladri, ladri, e dignitosamente nessuno può campare, ognuno ha roba data, o spinzi da rubare. Noi siamo tutti ladri, sto mondo è chi ne ladri, ladri, noi siamo tutti ladri, sto mondo è chi ne ladri, e dignitosamente nessuno può campare e criminosamente aumenta nei ladri. Noi siamo tutti ladri, sto mondo è chi ne ladri, oh mamma mia, oh mamma, ci hanno pigliato la porta fuori.